E andiamo a chiudere la serata con l'ultima categoria che è questo nuovo premio che Ottavio Bruno ha voluto istituire ed è il premio Nisseni nel mondo, riconoscimento, creatività e cuore maestro Giuseppe Pastorello. Io inviterei a raggiundermi sul palco l'avvocato Boris Pastorello, figlio del maestro, vorrei che venisse qui con me. Buonasera avvocato, buonasera. Allora, prima di introdurre la persona che comunque sarà premiata per questa categoria, io volevo spendere due parole nel ricordo di suo padre, maestro, tenore, compositore, è stato un creativo ed è stata sicuramente una persona che si è spesa immensamente per la città di Caltanissetta. Non è facile, non è facile qua parlare di lui anche perché la ferita è troppo aperta. intanto grazie per avergli dedicato un premio, grazie perché è un modo per ricordarlo e ricordarmelo. Lui in questo momento sarebbe felice perché questo è il suo mondo, d'altra parte io ho la fortuna di aver avuto un padre così e soprattutto ho avuto la fortuna di crescere a pane e musica, che è una bella fortuna. Diversi premi alla memoria alla quinta edizione del premio Nisseni nel mondo al Teatro Regina Margherita. Nel corso della manifestazione ha segnato il riconoscimento maestro Giuseppe Pastorello per la creatività ed il cuore a Pasquale Tramontana e Salvatore Lovetere. L'elenco degli altri premiati per categoria. Cultura ed università Rosalba Panvini e Rosanna Zaffuto Rovello. Società civile Comune di Sutera Gianni Taibi e Renato Di Natale procuratore capo di Agrigento. Sport Alice Mangione, Eva Giganti e Nissa Futsal di Serie B. Arte, cinema e musica Angelo Palmeri, oboista e Fernando Barbieri. Scienze e medicina Michela Verna e Rossella Lucà. Giovani promesse Nisseni nel mondo, Umberto Pagnotta e Michele Giunta. Alla carriera, Antonio Vitellaro e Sergio D'Antoni. Alla memoria, Salvatore Rovello e Francesco Saverio D'Angelo. Premiate anche tre aziende. Sì, sento l'unica cosa che io voglio davvero. E ora ti prego, scutami, mio unico amore. Da sogno sincero, stare con te di tutta vita. È l'unico mio desiderio. Sì, sento l'unico mio desiderio.